Tutto voi! Lupetta! Jacko! Andiamo! Un fantastico trio che nell'oscurità sfida e combatte la criminalità. Siamo i super pigianini, siamo i super pigianini. Furtivi! Istintivi! Decisivi! Contro tutti i cattivi! Siamo i super pigianini, siamo i super pigianini. Jacko extra large. Mi ricevi, Greg? Qui Connor, passo. Ah, ma dov'è finito il walkie-talkie? Sì! Che schifo! Mi ricevi, Greg? Ah, eccolo! Grazie, Lionel. Ciao, Connor. No, aspetta, volevo dire... Ricevuto, Connor, passo. Ciao, Greg. Che stai facendo? Riordino la mia stanza. C'è un po' di caos. E mia madre non mi farà andare alla parata di domani se prima non metto a posto. La parata sarà strepitosa e sfilerà anche il carro della lucertola. Sì, quello è il mio preferito. Allora affrettati a riordinare, io vado alla base con Amaya. Non vogliamo che i malvagi della notte rovinino la parata. Andate al quartier generale senza di me, non esiste. Va bene, ma alla tua camera? Non preoccuparti, penserò più tardi a questo caos. E poi devo recuperare la telecamera. Deve essere al quartier generale, qui non la vedo da nessuna parte. D'accordo. Super pigiamini pronti all'azione. Di notte salviamo la situazione. È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa Gupetta. Sì. Greg diventa Connor diventa Gatto Boy. Il pigia e caos. Jacko, qui c'è lo stesso caos che c'è in camera tua. Avevi detto che avresti messo a posto. È vero, infatti intendevo farlo più tardi. Lo spruzzapuzza di Romeo e anche il suo restringitore. Avresti dovuto riporli al sicuro da qualche parte. Sì, lo so, ma... Non fa niente. Mentre tu riordini, noi terremo gli occhi aperti sulla parata. Non giocare con le cianfrusaglie di Romeo. Ok. Però usare il restringitore per mettere in ordine non vuol dire giocare. Io sono Romeo, restringerò tutte le cose in disordine e partirò alla conquista del mondo! Chissà a che serve questo pulsante. Serpenti sibilanti! Funziona anche come ingranditore! Fantastico! Ciao, ragazzi! Jacko, chi è stato a farti questo? Nessuno, mi sono colpito da solo con il restringitore di Romeo. Però in senso inverso, e ora sono enorme. Tranquillo, ti faremo tornare normale. No, è fortissimo essere un Jacko gigante. Che nessuno si azzardi a sabotare la parata. Sono un gigante. Oh oh, guai in vista al parco giochi. Lunetta, alla gatto mobile. Un solo passo per Jacko, un balzo enorme per il super gigantesco Jackosauro! La parata sarà solo mia, Falene. Ruberemo tutti i carri e faremo di me la regina della parata. Esultate, mie piccole bellezze lunari! Quali sfarfallanti! Che succede? Vi farò arrivare alla parata in un battibaleno! Che c'è? Bell'atterraggio, pigiarinci trulliti! Quello cos'è? Sono il Jacko gigante! Sono qui per impedirti di rubare i carri!
specialmente quello della lucertola, il mio preferito. Scordatelo! I carri sono già tutti miei. Ora li porto in città e do inizio alla parata di Lunetta svegliando tutti. Bloccatelo! Non siete proprio di grande aiuto ultimamente. Luna Board! Falene, prendete gli altri carri e seguitemi! Forza, sollevateli! Non mi pare che ci stiate mettendo grande impegno! Non possiamo permetterle di svegliare la città, ma tranquilli, ho un buon piano! Aspetta, anch'io ne ho uno, e il mio è grandioso! Jaco, che cosa vuoi fare? Voglio ingrandire quel cassonetto. Se fosse anche solo un po' più grande, potrebbe contenere facilmente Lunetta e le sue falene. Oh no! Oh no! Oh sì! Svelto Jaco, restringila! Non ti preoccupare, lo faccio dopo. Ora devo assolutamente ingrandire questo cassonetto. Il super pigiamone ha commesso un grosso errore! Un momento! A che mi serve un Luna Board visto che ho una super falena? Oh! L'ingranditore è mio! Tutto mio! Finalmente posso impadronirmi dei carri! Mi occorre solo qualche altra falena gigante! E un'ultima cosa! Ci vediamo, furbacchione! Ora sei solo una lucertolina piccina piccina! E adesso che cosa facciamo? Riprendo l'ingranditore e torno gigantesco! No, Jaco! Prima va risolto il problema delle falene giganti che hai creato! Ok... Gufetta, fai in modo che le falene ti inseguano finché non avremo recuperato l'ingranditore. Poi falle volare verso Jaco e lui le restringerà! Brave, falene giganti, brave! Ehi, falene! Prendetemi se ci riuscite! No, tornate qui! Super gatto velocità! Oh! Questo lo prendo io! Ricorda, Jaco, quando Gufetta arriverà su di te con le falene, rimpiccioliscile! Ricevuto, Gatto Boy! Perfetto, io tengo sotto controllo Lunetta! Wow! Ehi! Credo di poter rendere il piano di Gatto Boy molto più efficace. Eh? Ah! Oh no, ci risiamo. Ah! Jackie, guizzanti! Jaco! Ehi, tutto bene, Jaco? Sì. A quanto pare ho vinto io, Super Pigia Pesti! La parata sarà mia! Tutta mia! Dobbiamo rimpicciolire le falene, non c'è altra scelta! Ma purtroppo ho perso di nuovo l'ingranditore! Eccolo là! Eh? E adesso che cosa facciamo? Ah no, è tutta colpa mia! Vi chiedo scusa, avrei dovuto riordinare le cose e non l'ho fatto! Eh? Un attimo! È il momento dell'eroe! Go, go, go! Fa attenzione, Jaco! Non innervosirlo, può essere pericoloso! Oh, ma è esattamente quello che ho intenzione di fare! Corri, piccioncino! Piccioncino! E vai! Go, go! Gatto Boy, raggiungiamo Lunetta, forza! Bel lavoro, Jaco! Oh, oh! Avrei dovuto riordinare anche queste cose! Muscoli da Super Jaco! Ah, questo per te è un gioco. Bravo, piccioncino. Eh? Gatto Boy e Gufetta hanno bisogno d'aiuto. E tu mi hai suggerito una buona idea. Super Gufetta! No! No! No!
abbiamo rimpicciolito tutte le falene. Oh, sono costretta a rinunciare ai carri. Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, Lucertolina. Luna Board! Temo che non avrai scampo, Lunetta. Pensi che un paio di lattine possano fermarmi? Devo averti rimpicciolito anche il cervello. Eh? Oh! Non ti avvicinare, tacchino gigante! Eh? Muscoli da Super Geco! Ben fatto, Geco. Ma adesso come facciamo a rimpicciolire quell'uccello gigante? Bene, basta giocare con l'ingranditore. È ora di riportarlo al quartier generale e riordinare tutto quel caos. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oh, ma che bell'ordine, Greg! Mi ci è voluto tanto tempo, ma ora è di nuovo tutto a posto e io sono pronto per la parata. Oh oh! A terra! Oh, Lionel ha ritrovato la telecamera! Spicca il volo, gufetta! Non vedo l'ora che inizi l'esibizione di volo acrobatico. Ci sarà anche una mongolfiera, oltre a tanti aeroplani d'epoca che si libreranno nel cielo, proprio come so fare io. Ehi, ma dove sono gli aeroplani? Non lo so, ieri sera erano qui pronti a volare, ma stamattina sono spariti. Bisogna annullare l'esibizione, ci dispiace molto. Oh, ma che sciagura! Chi può aver rubato tutti quegli aerei? Venite qui! Vedete queste piccole impronte? Sono sicuramente dei mini ninja. Il ninja della notte ha commesso un grosso errore. Nessuno vola meglio di me nelle missioni dei Super Pigiamini. Super Pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città e un coraggioso terzetto di eroi è pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata. Amaya diventa... Gufetta! Sì! Greg diventa... Geco! Sì! Connor diventa... Gatto Boy! Ninja Masks! Al gufaliante! Eh? Oh! Jack e Guizzanti! E quelli cos'erano? Vista gufetta! Il ninja della notte! Sono gli aerei dell'esibizione di volo acrobatico, Ninja della Notte! Ma quale esibizione? Nessuno al mondo sa pilotarli meglio di me! Prendetemi se ci riuscite! Tranquilli, Pigiamasks! Posso intercettare quei ninja dispettosi anche a occhi chiusi! Gufaliante Turbo! Li abbaglierò con i fari e li costringerò ad atterrare! Attenzione, Gufetta! Il Ninja della Notte ha sempre qualche imprevedibile asso nella manica! Sì, ma non alcuna possibilità contro una pilota esperta come me! Manovra aerea numero 77, adesso! Ma... Ehi! Sganciare gli imbrigliatori! No! Gufetta, ma che succede? Non lo so! Non riesco più a manovrare! Perché non facciamo fare qualche bel volteggio a quella sciocca pennuta e ai suoi amici? Serpenti sibilanti, molla! Come dici, squamoso amichetto? Per caso hai detto scolla? Va bene, d'accordo. Ritirare gli imbrigliatori!
sarà l'unico e il miglior pilota a volare nei cieli! Molto più bravo di te, Pennuta! Che intendeva dire con l'unico pilota a volare nei cieli? Può darsi che abbia programmato di rubare anche la mongolfiera, insieme a tutto quello che può librarsi in volo! Guffetta, inseguilo! Ma no! Il gufaliante è in panne! Non hai bisogno del gufaliante, sai volare benissimo anche senza! Non posso! Perché mai? Perché è troppo bravo! Io non volo bene come lui! Cosa? Ma tu voli benissimo! Non è colpa tua se ha bloccato il gufaliante con i suoi imbrigliacosi! Sì! Noi possiamo aiutarti! Riportiamo il gufaliante al quartier generale e poi facciamo un salto al museo! È stato più facile del previsto! Meno male che al museo c'era questo vecchio aeroplano! Forte, eh? Siete bravi! So che fermerete il nido della notte! Ma sei tu il super pigiamino esperto di volo! Seguiremo le tue istruzioni! Le mie istruzioni? Ma... Eccoli là! Stanno per imbrigliare anche la mongolfiera! Presto, Guffetta! Come facciamo a fermarli? Dici che cosa fare! Il ninja della notte si sta impadronendo di ogni velivolo! Io... Va bene, tranquilla, faccio un tentativo! Yuhu! Forza, Pigiamasks! Cosa? Frena! So come si fa! Comunque non posso trattenermi, devo volare! Che cos'è successo lassù? Ci serviva davvero il tuo aiuto! Scusate, ma il ninja della notte e i mini ninja sono troppo bravi! Avete visto che virate sanno fare! Ma tu sei più brava di loro! Mentre noi non lo siamo per niente! Devi aiutarci! Puoi farcela, Guffetta! Puoi farcela! D'accordo! Vista, Guffetta! Hanno preso il modello di razzo spaziale del museo! Il ninja della notte non può rubarlo! Allora, qual è il piano? Forse potremmo... Potremmo... No, non funzionerebbe! Non fa niente, inventeremo qualcosa strada facendo! Gatto, vai in arrivo! Aiuto! Gatto, vai! Fa qualcosa! Sono laggiù! Li abbiamo persi! Lui è troppo bravo! Fa avvitamenti e cabrate! E sa fare tutto! Non posso competere! Aspetta! Dove stai andando? Al quartier generale! Io sarei solo d'intralcio! Non è vero! Abbiamo bisogno di te! Sei la miglior pilota che conosciamo, Guffetta! Noi crediamo in te! Meno male che qualcuno crede in me! Sei l'unica che può insegnarci a volare! E se non lo farai, il ninja della notte ruberà tutti i velivoli della città! Vi sono mancato, Super Pigiapesti! È arrivata l'ora di rubare un altro aeroplano! Senti, Guffetta! Stanno per raggiungerci! Chissà, forse potremmo... nasconderci dietro il quartier generale e coglierli di sorpresa! Va bene, allora seguitemi! Si stanno avvicinando! Oh no! Tornate indietro! Il gufaliante rotto deve essere dentro al quartier generale! Mentre quei pigiari in citrullide si intontiscono, abbattiamo il quartier generale e distruggiamo il gufaliante una volta per tutte! Hai volato in modo straordinario! Grazie!
Sei stata incredibile, Gufetta. Ma adesso bisogna fermare il ninja della notte. E tu sei l'unica che sa davvero come si vola. L'hai appena dimostrato. Avete ragione. Potrei anche avermi battuta prima, ma ora gli dimostrerò che significa saper volare. È il momento dell'eroe! Sì! Dai, pensa, Gufetta. Hanno imbrigliato la nostra base. Il che significa? Tira, tira, tira! Sì, Gatto Boy, seguimi! Muso in alto e a tutto gas! Pronti? Tira! Ah, finalmente! Siete venuti a veder crollare la vostra torretta? Non finché avrò le ali! Gatto Boy, nervi saldi, motore al massimo e seguimi! Quando dico giù, spingi forte la cloche in avanti! Giù! Prendeteli! Ruota e passa in mezzo! Avvitamento! Vira a destra! Forza, mini ninja! Ora bisogna recuperare quegli aerei! Geco, ci servirà la tua super forza! Gatto Boy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da Super Geco! Pronto per l'atterraggio, comandante Gatto Boy? Pronto, Capitan Gufetta! Sì! Questa me la pagherete, Super Pigiapesti! Vedrete! Forza, tiratemi giù da qui, mini ninja! Per tutti i camaleonti, Gufetta, sei davvero la miglior pilota del mondo! Sì, forse, in fondo in fondo! Ragazzi, guardate! Ci sono tutti gli altri velivoli! E c'è anche tutto il tempo per riportarli a posto prima che faccia giorno! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Strepitoso! Sì, niente male, ma se ai comandi ci fossi stata io, avrei fatto prima il giro della morte e poi una lunga serie di avvitamenti come questi. Zoom, zoom!